Due ore che mi continuo a far così, cioè che vuoi? Arriva, arriva, arriva. Allora, io sono lo studente e lavoratore a differenza. Allora, prima di tutto devo puntare il dito, rispetto allo spazio, rispetto allo spazio. Non fanno nulla dalla mattina, dalla sera, signora. Sono due miracolati, signora. Io faccio parte di questa situazione, signora, e ci occupiamo di salvare questa città da musica tipo la vostra. Perché la vostra non è musica, per loro è populismo spicciolo. Sono voi e Salfini, signora. Il dito è tutto quello di là, no? Il dito è tutto quello di là, no? Il dito è tutto quello di là, no? I dito è tutto quello di là. Quelli sono amichetti scemi, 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 scemi. Su amiche è così, mi piace tutto quello di musica che mi manda. Vero a fare padora, con queste quattro amici in ti fare. E sti ragazzini che ci hanno danco la davertida in modo mille. Andate a scuola, andate a scuola, a studiare. Io ho scavo il cavolo, perché non lo bado la musica. Ho scavo il cavolo. quel bel gesto rispetto a tutti voi che hanno pagato la musica non si fa ma perché è musica la vostra? è musica dei professati rap dei coppettari venduti questi sono vent'anni che l'odiano lo odiano negli anni 90 a vent'anni l'odiano ancora i nochi questa è gente che fa musica non la roba che fa dove per costruire sopra marchetti avete venduto il culo al sistema avete venduto fate marchette su marchette questo si è tatuato un raviolo con la sua animazione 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 una fashion blogger e mi parli del rap mi parli J-AX Maria ti amo Maria Salvador l'unica Maria che ti è rimasta è Maria De Filippi io non ci sto dentro basta facciamo la prima ma ti dico l'ultima cosa se devi dire che non fa il bravo non fa il buono con i bambini con il selfie quella davvero beneficenza prendi tutti i soldini che guadagni invece di scarabocchiarti addosso non si sa più dove c'è spazio prendi e li dai beneficenza però lo sai perché non la fai? perché tu non sei solo basso di statura fisica sei basso di statura morale non si sa più dove c'è spazio non si sa più dove c'è spazio